Caro nonno mio, sei stato il mio mentore sin da quando ero solo un bambino. Ti osservavo e speravo un giorno di essere come te. Tu eri una persona buona, generosa e di tutto rispetto nei confronti di tutti. Chiunque bussava alla tua porta sapeva che poteva arreggersi sulla tua spalla. Sai, forse è questo che rende un uomo un vero uomo. La dedizione verso il prossimo, l'amore per la famiglia e gli amici e tu non ti sei mai risparmiato per nessuno. Per me sei sempre stato un esempio da seguire. Sei stato in grado di crearti un futuro diventando uno dei più grandi imprenditori dei tuoi tempi, già in giovane età. Hai sempre coltivato le tue passioni e me le hai trasmesse fortemente sin da bambino. Per me sei stato il più grande punto di riferimento, il mio migliore amico, il mio compagno di avventure. Era bellissimo passare del tempo con te e quell'amore che mi hai dato lo terrò per sempre custodito nel mio cuore. Ovunque vada la gente ti ricorda sempre con un sorriso e delle belle parole. Nonno sei il mio orgoglio. Pertanto oggi che è il tuo compleanno non posso abbracciarti e stringerti a me né farti un regalo. Ma tu, siediti pure sulla nuovola più bella, aspetta domani e goditi lo spettacolo. Sicuramente ti arriverà ancora una volta tutto l'amore di chi ti ha voluto sempre bene. Buon compleanno, nonno mio.